Gli stavano? Gli stavano? Mi vuoi fare a me? Gli stavano? Gli stavano? Gli stavano? Mi vedevi metà? Non mi vedevi. Gli stavano? Gli stavano? che vuole un resto con tu gozzi ma non lo mai, ma non è finito ma non lo so di gozzi Sì, sì, sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.